Sono Matteo, ho 22 anni e vivo a Fano. Ho abilità diverse, una delle quali è dipingere. Con queste semplici ma significative parole che si legano all'ingresso di una delle cellette della Rocca Malatestiana di Fano che ospita le sue opere, una ventina di dipinti ad olio, Matteo accoglie i suoi visitatori. Matteo, oltre ad aver ricevuto molteplici riconoscimenti a livello nazionale per il suo talento naturale nell'arte figurativa, come nel 2017, è stato protagonista di un unicum nella residenza comunale di tutti i fanesi, una sua opera fortemente voluta dal sindaco Seri e da lui con grande gioia donata, campeggia all'ingresso di una delle stanze dove si prendono le decisioni per l'intera comunità. Ora, per chi volesse ammirare il suo talento, i suoi colori esplosivi e coinvolgenti, attraverso i quali Matteo esprime le sue emozioni e sensazioni, lo potrà fare all'interno della Rocca Malatestiana, che ha voluto inserirlo nella proposta multidisciplinare che questo contenitore d'arte ormai è diventato. La logica e il progetto della Rocca ha proprio l'intenzione di dar spazio alla residenzialità, cioè le persone che sono qui diventano non solo spettatori passivi ma anche attori protagonisti. Nell'ambito di questo progetto, che appunto si chiama Offset, abbiamo pensato di dar spazio nelle ex cellette ad artisti che possano in qualche modo produrre. In prima istanza abbiamo pensato ad Andrea Corsaletti, poi è arrivata la grande illuminazione con la proposta di Matteo Meletti, che in effetti può essere anche lui stesso il prossimo che costruirà un progetto originale. Una grande soddisfazione non solo per Matteo l'artista, ma anche per tutti voi che lavorate da tempo al suo fianco per questi risultati. E devo dire che quest'estate è stata colma di soddisfazioni, perché molti visitatori hanno apprezzato i dipinti di mio figlio, e attraverso le testimonianze, gli scritti e anche i complimenti continui, questa cosa chiaramente in primis a Matteo, ma poi anche a tutta la famiglia, i parenti e anche amici, ha dato veramente soddisfazione.